Dopo una battaglia decennale, il Comune acquisisce dalle ferrovie la titolarità su via Flavio Gioia di piazza, parcheggi, nuova area taxi e riqualificazione generale. Scontro tra un'auto e un camion sul raccordo autostradale nel tratto fra Pradicciano e Trebicciano, ferito a una spalla un uomo, trasportato all'ospedale di Cattinara. Arriva la centralina dell'ARPA a Mattonaia, nel mirino dei monitoraggi l'eventuale presenza di benzene nell'aria a seguito dei miasmi provocati dalla SIOT. Stop alle piogge da giovedì, ma non arriva ancora l'estate in Friuli Venezia Giulia. L'anticiclone africano tarderà ancora a stabilizzarsi. 20.000 al Rocco per il concerto di Ultimo. La pioggia non ha fermato il cantautore romano. Grande successo, apprezzatissima la band di supporto. Vigilia di finale promozione per la Pallacanestro Trieste che si gioca la promozione in A1 contro Cantù. Prima partita domani sera a Desio. È tutto pronto per l'attesa inaugurazione di Trieste Campus, la cittadella dello sport sorta in via Locchi, in programma giovedì 6 giugno, madrina sarà Margherita Grambassi. Buonasera dal telegiornale di Tele4. Dopo una battaglia ultradecennale, il Comune di Trieste si è aggiudicato la titolarità di via Flavio Gioia, in precedenza in mano alle Ferrovie dello Stato. L'arteria adiacente alla stazione dei treni e Silos verrà interessata da un complessivo intervento di riqualificazione. Vediamo il servizio di Marco Stabile. È da circa un decennio che il Comune di Trieste tratta con le Ferrovie dello Stato per acquisire la titolarità di via Flavio Gioia. La strada, è arrivata la conferma oggi agli uffici comunali, passa sotto l'egida dell'amministrazione locale. L'obiettivo, ribadito a più riprese dal sindaco, è quello di regolarizzare la sosta in quell'area adiacente alla stazione autocorriere, il parcheggio del Silos a sinistra e la stazione dei treni a destra. Stando a quanto comunicato da Di Piazza, verranno istituiti dei parcheggi a pagamento che eviteranno il ripetersi delle problematiche di intasamento della zona, oltre che riqualificate aiuole e marciapiedi. Anche la fermata dei taxi verrà spostata da Viale Miramare, dove patisce problemi di allagamenti continui e difficoltà di immissione nel traffico, a via Flavio Gioia, un intervento che si inserisce nell'ambito della riqualificazione complessiva dell'intera area, da Piazza Libertà, con gli interventi effettuati nel giardino attorno alla statua di Sissi, sino a Largo Santos, dove verrà eretta l'installazione battezzata all'Occhio di Massimiliano, voluta dall'archistar Kipar, che ha curato il layout di Porto Vivo. Questo a pochi passi dal varco monumentale che permette l'accesso alla bretella che attraversa l'ex scalo asburgico. Insomma, quello di via Flavio Gioia non va visto come un intervento a sé stante, ma come un tassello di una complessiva riqualifica dell'area. Ovviamente resta invece da decidere il futuro dell'ex market della via stessa. Per la maggioranza di centrodestra rimane il no sul centro a bassa soglia per migranti e permane l'ipotesi commerciale. Per il centrosinistra e le associazioni che si occupano di migranti in arrivo dalla rotta balcanica sarebbe invece la soluzione più idonea. Una notizia di cronaca: il conducente di un'auto è stato trasportato questa mattina al pronto soccorso dell'ospedale di Cattinara non in gravi condizioni dopo essere rimasto vittima di un violento tamponamento. L'incidente, le cui cause sono al vaglio della polizia stradale intervenuta sul posto, ha coinvolto anche un camion lungo il raccordo autostradale 13 nel tratto compreso tra Padriciano e Trebicciano in direzione Venezia. Dopo l'impatto, l'uomo alla guida dell'automobile è uscito autonomamente dal mezzo, è rimasto ferito a una spalla, avrebbe riportato un brutto trauma alla clavicola. Sul posto per i soccorsi anche i sanitari del 118 con un'ambulanza, un'automedica e i vigili del fuoco che hanno provveduto a mettere in sicurezza l'area. Sotto San Giusto spunta un castello. Non si tratta di una difesa medievale, bensì del nuovo gioco per bambini installato al giardino di via San Michele, completato la scorsa settimana. Bernardo Gulotta. Il giardino di via San Michele è stato attrezzato con i giochi per i bambini promessi dall'amministrazione comunale. Alle mie spalle l'esempio più lampante, quello del grande gioco che i bambini più piccoli adorano e che possono dunque utilizzare nel proprio tempo libero, nel proprio tempo di svago, qui nel giardino di via San Michele, che, come molti si ricorderanno, è stato oggetto di alcune controversie fra l'amministrazione comunale e chi gestisce e ha gestito per tanti anni questo giardino proprio per l'affidamento e per il proseguio nell'amministrazione di questo parco. Ancora più in fondo le altalene, gli ulteriori giochi che possono aiutare anche a dare una differenziazione maggiore per quello che è l'intrattenimento dei più piccoli in un parco, ripetiamolo, molto frequentato e molto apprezzato.
I lavori che hanno permesso al giardino di via San Michele di dotarsi di un nuovo castelletto molto attrattivo per i tanti bambini che frequentano il parco sono stati ultimati la scorsa settimana. In questi giorni di pioggia il castello scenografico Druento, installato dalla rete temporanea di imprese Mari e Mazzaroli SPA e All Green SRL, marchiato VSG Italia, è stato poco utilizzato, ma di certo con il finire delle scuole e un meteo più clemente, le 3 torri e altrettanti scivoli, il ponte tibetano e le attrezzature dell'installazione troveranno ampia fruizione da parte dei più piccoli, che nel giardino troveranno anche altalene e ulteriori giochi per così dire consueti per il luogo. L'intervento in oggetto a opera del comune rientra in un bando di manutenzione straordinaria delle aree gioco che tocca 5 punti differenti. Oltre al giardino di via San Michele sono interessate anche le aree gioco di via Capitolina, via Muratori, il giardino Blasina Opicina e il giardino pubblico De Tommasini. Il quadro economico complessivo ammonta a 202.500 euro, di cui 168.000 di lavori. La consegna cantiere è partita a marzo, il termine complessivo è previsto nella prima metà di settembre. E il Comune di Trieste ha sospeso la progettualità di istituire il senso unico in discesa in via San Michele. L'intenzione rimane quella di arrivare alla definizione della nuova viabilità, ma il sindaco di Piazza ha deciso di prendere tempo prima di rivoluzionare la mobilità in una via considerata in questo momento delicata in virtù dei diversi cantieri, alcuni in corso, altri prossimi a partire, che con il nuovo senso di marcia potrebbero presentare problematiche. Inizialmente il senso unico in discesa sarebbe dovuto partire a fine giugno. È probabile però che l'attesa proseguirà almeno fino a quando il quadro dei cantieri sarà maggiormente definito. Una centralina mobile dell'ARPA monitorerà per un anno la qualità dell'aria Mattonaia, frazione di San Dorligo della Valle, particolarmente esposta ai miasmi provocati dalla SIOT. Vediamo. L'analizzatore di acido solfidrico e l'analizzatore di composti organici volatili. Primo fra tutti il benzene. Tra il benzene e in seconda battuta il toluene, l'osservato speciale numero 1 della centralina dell'ARPA montata su un terreno comunale di Mattonaia. L'operazione, voluta dalla Regione in Friuli Venezia Giulia di concerto con il comune di San Dorligo della Valle d'Olina, ha l'obiettivo di monitorare i composti organici volatili eventualmente contenuti nelle nuvole odorigene che periodicamente si alzano dai serbatoi della SIOT. Per la rilevazione dei composti organici volatili, e adesso con questa stazione mobile in qualche modo iniziamo anche l'attività di monitoraggio in continuo, quindi diciamo ora dopo ora, di queste sostanze volatili. La funzione sarà proprio quella di valutare un po' l'entità di queste sostanze nella zona di San Dorligo della Valle dopo diversi anni dalla nostra ultima, diciamo così, campagna di monitoraggio proprio dedicata a queste sostanze. L'assessore regionale all'ambiente Fabio Scoccimarro ha fatto chiaramente intendere come si tratti di un'azione mirata per avere prove concrete rispetto all'eventuale nocività dei miasmi che ormai da decenni creano una situazione di profondo disagio agli abitanti della zona. Noi per un anno staremo qui a fare monitoraggio affinché ci sia la certificazione di quelli che sono origini inquinanti, anche quello d'origine. Noi ovviamente non faremo sconti a nessuno e pretenderemo che la qualità dell'aria in questa zona sia almeno decente. In questo momento non è sopportabile sentire certi odori, bisogna intervenire, noi lo faremo in base alle norme e alle leggi che abbiamo, ma come ho detto non faremo sconti a nessuno. Parliamo ancora di ambiente. Dopo le piogge degli ultimi giorni, da giovedì arriva l'anticiclone africano che porterà bel tempo e temperature in rialzo, ma attenzione perché sarà un miglioramento solo temporaneo. Vediamo. Scipione, così alcuni meteorologi hanno ribattezzato l'anticiclone africano, è in arrivo da metà settimana anche sulla nostra regione e spazzerà via le piogge intermittenti e abbondanti di questi giorni per lasciare spazio al bel tempo e alle temperature quasi estive come nel resto d'Italia. Ma gli esperti dell'ARPA in Friuli Venezia Giulia avvertono: la svolta ci sarà, ma a differenza delle altre regioni sarà solo temporanea. In questo momento abbiamo ancora la depressione sul nord Italia che si va spostando lentamente verso i Balcani e quindi richiama ancora correnti piuttosto instabili sulla regione, quindi sia oggi che domani avremo ancora, specialmente nel pomeriggio sera, dei rovesci, dei temporali sparsi. Qualche temporale potrebbe essere anche localizzato e un po' più forte con delle piogge un po' più abbondanti. Poi a partire da mercoledì pomeriggio la depressione si allontana verso est
e rimonta un promontorio anticiclonico che interesserà soprattutto il Mediterraneo e quindi il centro-sud dell'Italia, ma in parte farà sentire la sua influenza anche sul nord Italia e sulla nostra regione, quindi direi soprattutto giovedì e venerdì e probabilmente anche sabato avremo un tempo più soleggiato e più stabile sulla pianura e sulla costa. Sicuramente ci attende un miglioramento del tempo, anche se non aspettiamoci il classico anticiclone bello con duraturo con le 15 giorni di bel tempo, per quello bisognerà ancora aspettare. Il weekend sarà migliore di quello appena passato, almeno per la zona di costa e di pianura, mentre in montagna il meteo farà ancora le bizze. Il weekend probabilmente sarà migliore, più caldo, con qualche grado in più e anche più soleggiato, specialmente su pianura e costa. Ma in montagna purtroppo quest'anno va così, rimane sempre il rischio di un po' di instabilità e quindi la possibilità di qualche rovescio pomeridiano o di qualche temporale sotterrete. E la pioggia di ieri sera non ha rovinato la festa per i 20.000 fan di Ultimo allo Stadio Rocco, tappa zero del tour per il cantautore romano, che ha inaugurato l'estate degli eventi a Trieste con un concerto ricco di emozioni. Vediamo. «20.000 voci all'unisono in un coro da brividi ad accompagnare Ultimo tra migliaia di luci accese in I tuoi particolari come in tutti gli altri successi». Non è bastata la pioggia, caduta copiosa proprio a partire da un'ora e mezza prima dell'inizio del concerto, a spazzare via l'entusiasmo dei fan accorsi allo Stadio Rocco di Trieste per la tappa zero del Tour degli Stadi 2024. Tanti giovani e giovanissimi ad applaudire i successi del 28enne cantautore romano che si è esibito per 2 ore accompagnato da una band di prim'ordine, completata da archi, cori, fiati, l'eccezionale sax di Andrea Innesto e la direzione musicale del chitarrista nostrano Andrea Rigonat. Per la terza estate consecutiva Ultimo, ancora una volta in cima a tutte le classifiche quest'anno con Altrove, ha scelto gli stadi e la vicinanza al suo pubblico con il palco che si allunga fin quasi a raggiungere la curva. Pubblico che come sempre sa fare la differenza trasformando l'esibizione impeccabile di Ultimo e dei suoi musicisti in un evento emozionante e unico. A partire da oggi l'Università di Trieste ha aperto le immatricolazioni per il prossimo anno accademico. Gli studenti troveranno tutte le informazioni sul sito UniTS. Via alle immatricolazioni per il nuovo anno accademico dell'Università di Trieste. A disposizione dei futuri iscritti un'offerta formativa ampliata nell'ultimo triennio, con l'attivazione di 8 nuovi corsi di laurea che vanno a comporre un quadro di 43 lauree triennali a ciclo unico, oltre a 37 magistrali nelle 3 macro aree tecnologico-scientifica, scienze della vita e della salute e scienze sociali e umanistiche. Novità per l'anno accademico 2024-25, il corso di primo livello in dietistica in attesa di accreditamento ministeriale che sarà attivato nella sede di Pordenone. Il 1° luglio saranno poi presentati ufficialmente i corsi di laurea magistrale in Engineering for the Energy Transition e in European Policies for Digital, Ecological and Social Transitions, 2 assolute novità rispettivamente a livello internazionale e nazionale. Tra le novità più attese l'innalzamento della no tax area che arriva a 30.000 euro con ISEE università inferiore o uguale a questa cifra, mantenuti anche tutti gli esoneri totali e parziali, riduzioni e contribuzioni per merito. Buone notizie anche dall'annuale rapporto Alma Laurea. L'Ateneo di Trieste garantisce un lavoro a 12 mesi dal titolo all'81,6% dei laureati triennali a fronte del 75,4% della media nazionale e dell'80,2% del Friuli Venezia Giulia. L'ufficio orientamento organizza durante l'estate visite guidate al campus di Piazzale Europa, curate dagli studenti tutor dei corsi con prenotazione obbligatoria. Il sindaco uscente di Monrupino, Tania Cosmina, che si ripresenta alle elezioni dell'8 e 9 giugno, si ripropone nel segno della continuità dei diversi progetti messi a punto in questi 5 anni di mandato, fra questi le attività produttive, i lavori pubblici e i servizi al cittadino. Vediamo.
Un voto per dare continuità al lavoro incominciato 5 anni fa, in particolare per quanto riguarda le attività produttive, la valorizzazione del territorio e il turismo, più in generale il processo di revisione dei servizi pubblici. È quanto chiede il sindaco uscente di Morrupino Tania Cosmina, ricandidata a primo cittadino nel piccolo comune del Carso. In questi primi 5 anni di mandato abbiamo impostato tutta una serie di attività, di progetti importanti per rivalutare il nostro territorio, per rivalutare tutte le nostre attività produttive, quindi chiedo il consenso a tutti i nostri concittadini per poter concludere innanzitutto lo sviluppo del territorio, ovvero le attività produttive come l'estrazione del marmo, il turismo, la rivalutazione delle nostre bellezze storiche ed architettoniche del nostro territorio e per dare continuità anche a tutta la nostra cittadinanza, continuando con tutti i servizi che abbiamo iniziato in tutti questi anni. Cosmina, nella sua volontà di proseguire nell'incarico, che passerà al vaglio del voto dei cittadini, così come per gli altri 2 candidati, ha prima fatto un passo indietro, guardando a quelli che sono stati i primi atti in municipio, che a sua detta hanno bisogno di una linea di continuità. Io ho cercato innanzitutto di risistemare l'equilibrio in comune, risolvendo una serie di questioni che si stavano trascinando da anni. A un certo punto abbiamo impostato una serie di progetti, tra le quali importanti opere come la scuola vecchia di Zolla, la rivalutazione della zona confinaria di Fernetti e altre progettazioni, le quali hanno bisogno di ancora un po' di tempo per vedere il proprio sviluppo. Ora ci fermiamo per una breve pausa pubblicitaria. Restate con noi. Allora riprendiamo con la pagina sportiva, salotto cestistico delle grandi occasioni questa sera al Caffè dello Sport alla vigilia della prima gara di finale promozione della pallacanestro Trieste. In studio con Marco Stabile ci saranno Andrea Pecile, assistente allenatore Granada, Daniele Cavaliero, dirigente della pallacanestro Trieste, Alberto Tonut, campione europeo a Nantes, Andrea Coronica, capitano storico della pallacanestro Trieste. In collegamento Skype da Cantù ci sarà anche Michael Arcieri, GM della pallacanestro Trieste. Ed è vigilia della gara 1 di finale promozione per la pallacanestro Trieste che domani sera a Desio affronterà per la prima volta Cantù. Il punto della situazione ripercorrendo quelle che sono state alcune delle risalite storiche in A1 della formazione biancorossa. Vediamo. Ci vuole il talento, quello che spinse Rich Laurer a guidare la terra promessa un gruppo pieno di triestinità. Ci vuole il coraggio, quello che Boscia Tanjevic instillò in una squadra che aprì l'era di una generazione di fenomeni. Ci vuole il gruppo, l'arma segreta di Laezza e compagni per ritrovare ancora la 1 sulle consumate tavole di Chiarbola. Ci vuole il cuore, quello di Cavaliero nella gara decisiva a Casale, triple a raffica e quella mano battuta sul petto. Gli eroi e le imprese del passato indicano la via ai biancorossi del presente. Per Ruziere e compagni è il momento di mettersi all'opera. Dopo una stagione sull'ottovolante con up and down da capogiro, la chance di riguadagnarsi il massimo campionato nazionale passa attraverso la serie con Cantù, una squadra tosta, muscolare e fisica, dalle accelerazioni di Icky all'inventiva del sogno di mercato Moraschini, passando per un pacchetto lunghi in cui non manca davvero nulla. Certo, la montagna da scalare è di quelle che potrebbero spaventare, ma Trieste ha dalla sua più talento diffuso, uomini che si alzano dalla panchina come Filloi che Cantù non ha, rotazioni sostanzialmente a 7 per gli avversari e un giocatore come Reyes che in movimento può mettere in seria difficoltà qualsiasi avversario canturino. Armi a cui si aggiunge uno stato di forma che vede i triestini chiaramente al top dell'intera stagione e con tutti gli uomini a disposizione. Infine non va dimenticata un'altra dote fondamentale in una serie come questa, la pazienza. Qui non si tratta di andare in cerca di predominio o record di cappotti. Se un match dovesse mettersi male, guai a perdersi nell'isteria o nella fretta. Un passo alla volta, un canestro alla volta. L'obiettivo è portare a casa almeno un successo dal parquet di Desio per far valere poi il Red Wall, il muro rosso del Palatrieste, pronto a spingere ancora una volta i propri ragazzi alla terra promessa.
Una giornata di divertimento e inclusione oggi a Basovizza al campo sportivo dello Zaria per la seconda edizione di Sport in Parallelo, evento che permette a tutti di praticare differenti discipline con squadre miste fra persone con disabilità e normodotati. Vediamo il servizio. Seconda e partecipata edizione con la festa dello Sport in Parallelo, appuntamento sportivo e solidale al campo dello Zaria a Basovizza che offre alle persone con disabilità l'occasione di vivere una giornata tanto densa di sport quanto piena di spensieratezza, mettendosi alla prova in numerose discipline. L'evento è frutto della collaborazione tra diverse associazioni attraverso l'impegno dei tecnici che mettono a disposizione le proprie competenze per un fine di solidarietà. La manifestazione è patrocinata dalla Regione Friuli Venezia Giulia e organizzata dall'ASD Zaria assieme al Centro Educazione Speciale Trieste, il CEST, Trieste Atletica e Compagnia Arcieri Trieste. Siamo molto orgogliosi di questa nostra manifestazione organizzata dallo Zaria insieme al CEST, la Compagnia Arcieri e la Trieste Atletica, dove le persone meno fortunate che hanno delle disabilità vengono portate a provare degli sport vari nel nostro impianto sportivo con la possibilità di provare tutti gli sport che in quest'anno sono 6. Oltre 70 partecipanti di diverse età e abilità, con altrettanti volontari e istruttori impegnati nell'illustrazione delle discipline, che prevedono una serie di stage tra calcio, hockey su prato, football americano, atletica, tiro con l'arco, difesa personale e parkour. In questa attività loro sono messi nelle squadre, le quali sono squadre miste con persone normdotate e persone disabili, e vengono integrate come fosse una squadra assolutamente normale. Questa giornata per loro è importantissima, noi di questo siamo molto orgogliosi, ci tenevano a farla. Per noi è una cosa che in questo periodo dove purtroppo le disabilità stanno aumentando, la società deve stare vicino a queste problematiche, e noi come Zaria, come CEST, come varie associazioni sportive che partecipano a questa tipologia di manifestazione ci teniamo veramente tanto. Restiamo ancora in ambito sportivo perché è tutto pronto per l'attesa inaugurazione di Trieste Campus, la cittadella dello sport sorta in via Locchi, in programma giovedì 6 giugno a mezzogiorno. Madrina sarà Margherita Grambassi. Nel pomeriggio invece sempre il 6 giugno sarà possibile visitare la struttura voluta da Enrico Samer. Vediamo il servizio. Ci siamo quasi. Giovedì 6 giugno a mezzogiorno si inaugura il Trieste Campus di via Locchi con una breve cerimonia su invito che vedrà come madrina per il taglio del nastro l'olimpionica triestina di scherma Margherita Grambassi. La cittadella dello sport proposta da Enrico Samer è stata realizzata grazie a una collaborazione pubblica-privata con il Comune di Trieste che permetterà a tante società sportive di avere a disposizione nuovi spazi per lo sport triestino professionistico, amatoriale, paralimpico e integrato. Tutti gli appassionati di sport e le famiglie che vorranno vedere la nuova struttura potranno farlo sempre il 6 giugno nel pomeriggio a partire dalle 15 e fino alle 19, quando Trieste Campus aprirà le porte per permettere di visitare i propri spazi in attesa dell'avvio delle attività previsto entro la fine del mese, quando saranno operative tutte le licenze e i permessi dopo il collaudo delle opere svoltosi lo scorso 31 maggio. C'è grande attesa, ha commentato il presidente di Trieste Campus Enrico Samer, che sarà affiancato dall'amministratore delegato Andrea Razzi, il cui compito durante la cerimonia sarà quello di ripercorrere la realizzazione del campus, il cui iter ha avuto inizio nel 2019. Accanto all'olimpionica Margherita Grambassi ci sarà quale testimonial anche l'olimpionica di nuoto Stefania Pirozzi. In chiusura un aggiornamento dal Friuli. Domani mattina sarà aperta la camera ardente di Patrizia Cormos, di 20 anni, e di Bianca Doros, di 23, morte travolte dalla piena improvvisa del fiume Natisone, ospitata nella casa funeraria di via Calvario a Udine. L'ultimo saluto alle due amiche lo si potrà portare anche mercoledì fino alle 16, quando è prevista la preghiera con il rito ortodosso. Al termine le salme partiranno alla volta della Romania, dove verrà celebrato il rito funebre e si procederà all'inumazione. Infine vi ricordo l'appuntamento domani mattina con Sveglia Trieste. Ci saranno ospiti nei nostri studi Lucrezia Kermaz di Alternativa Popolare e Isabella De Monte di Italia Viva. Grazie a tutti per averci seguito e buon proseguimento di serata.